Benchibattuti, brindiamo brandendo bicchieri, beviamo buonissima birra bionda, balliamo, baciamoci. Però abbiamo ammirato atleti azzurri, alcuni alti, abbastanza attempati, ancorché arzilli. Abbiamo assistito ad acrobazie, assist, ammunizioni assurde. Abbiamo augurato atrocità ad alcuni arbitri, ammettiamolo. Abbiamo assistito alle azioni avversarie, accumulando ansia, agitazione, affanno. Abbiamo alternato acqua e gli alcolici, abbiamo abbracciato amici e amiche, abbiamo applaudito. Arrivederci, azzurri.